Buongiorno e benvenuti a Nazaret, la città araba più grande situata nel nord di Israele. Siamo circa a 60 km dal confine con il Libano. Queste strade, queste piazze che vedete qui intorno di solito sono piene di turisti, piene di pellegrini che vengono a visitare questi luoghi santi. Ma dal 7 ottobre siamo dentro una brutta guerra, le cose sono cambiate, non ci sono più turisti e come potete vedere il mercato qui alle mie spalle, molti banchi sono chiusi e c'è pochissima gente in giro. Quindi, visto che ora molti di voi non possono venire qui in questo splendido stato, in questa splendida terra, ho deciso di portare un pezzettino di Israele a casa vostra. Oggi andremo a visitare la Basilica dell'Annunciazione, che è una delle chiese più interessanti, imponenti, una delle chiese più belle della Galilea. La parola Nazaret viene dalla parola ebraica netzer, la sua radice è netzer, che in ebraico significa appunto germoglio. Ma perché è importante questo germoglio e perché è importante nella tradizione cristiana? Ma andiamo a leggere un passo di Isaia, capitolo 11, versetto 1. Un germoglio spunterà dal tronco di Gessi, un virgulto germoglierà dalle sue radici, su di lui si poserà lo spirito del Signore. Ma chi è Gessi e perché è importante per la tradizione cristiana? Gessi è il padre di Davide e secondo appunto la tradizione cristiana Gesù sarà di discendenza davidica, quindi quel germoglio che spunterà dal tronco di Gessi, che diventerà un virgulto, quel virgulto è appunto Gesù. Durante il corso dei secoli la chiesa è stata distrutta e ricostruita più volte. Fino alla metà del IV secolo c'era la chiesa primitiva, probabilmente un altare nella grotta dell'Annunciazione che poi si sviluppa in una sinagoga chiesa. Guardando in alto possiamo vedere la figura del Cristo che domina la piazza e quindi l'universo, e sotto l'arcangelo Gabriele che porta il suo annuncio a Maria. Poi abbiamo le figure dei 4 evangelisti, Luca, Marco, Matteo e Giovanni. Ma andiamo a vedere adesso questa splendida porta in rame sbalzato e bronzo. Sentite in sottofondo abbiamo sia le campane sia il muezzin che sta parlando per dare proprio questa atmosfera di convivenza tra le religioni, cosa che c'è molto bisogno, specie in questo periodo di guerra. Ma andiamo a vedere la porta. La lettura di questa porta va fatta dall'alto in basso sullo stipite di sinistra e dal basso in alto sullo stipite di destra, come a voler formare una grande U. Le formelle laterali, e cioè i singoli riquadri, fanno riferimento alla formella principale. Interessante vedere la stessa posizione delle braccia di Gesù della sua nascita e alla sua morte, che ricorda ai credenti che la morte è anche una rinascita spirituale. Coprire le porte con del metallo, le imbullonature e le scritte erano una pratica molto diffusa nel passato per conferire loro bellezza e nobiltà. Ma dopo aver visitato questo splendido atrio entriamo insieme nella chiesa, dove potremo vedere la basilica inferiore e da lì poi saliremo verso la basilica superiore. Siamo qui all'interno della basilica inferiore della chiesa dell'Annunciazione. Potete vedere le righe a zig-zag che confluiscono verso la grotta dove l'arcangelo Gabriele fa l'annuncio a Maria. Questa che vedete è per lo più una chiesa crociata, perché della chiesa bizantina che avevamo rimangono solo quelle colonne che vediamo laggiù sormontate dalle lampade artistiche italiane. Questa che vediamo alle nostre spalle è la grotta dove l'arcangelo Gabriele annuncia la venuta di Gesù a Maria, annuncia a Maria che avrebbe avuto un figlio.
Questo che vediamo qua sotto è un mosaico molto importante, mosaico pavimentale con la croce al centro. È importante perché da questo mosaico possiamo capire che è prima del 427, anno in cui l'imperatore Teodosio impedisce di mettere delle croci a terra per impedire che vengano calpestate. Adesso saliremo alla Basilica Superiore attraverso una delle due scale elicoidali molto belle anche che andremo a vedere. Ora siamo nella Basilica Superiore, questa splendida basilica voluta da Muzio. Vedete questo pavimento che sembra come un tappeto perenne che ci porta verso il presbiterio con le due cappelle laterali. Guardate come sono belle queste monofore che da fuori sembravano delle finestrelle buie chiuse, ma invece dall'interno danno questa splendida colorazione, questo splendido effetto di luce. La Basilica Superiore è composta da 3 absidi ed è riservata alle celebrazioni liturgiche. I suoi pilastri sono svasati verso l'alto e tutto intorno è ornata da pannelli raffiguranti la Madonna donati dalle diverse nazioni. Secondo il Vangelo di Luca, questo era il villaggio natale di Maria e anche il luogo dell'Annunciazione, quando l'Arcangelo Gabriele informò Maria che avrebbe partorito Gesù. Gli scavi sono stati fatti da padre Bagatti nel 1954 e i lavori di costruzione dell'imponente basilica sono stati eseguiti da padre Antonucci, sotto la guida magistrale naturalmente di Giovanni Muzio. Siamo ora fuori la Basilica Superiore davanti al battistero. Come potete vedere, sembra essere il figlio della cupola maggiore che somiglia un po' a un giglio rovesciato. Nella chiesa ci accoglie uno stile severo un po' buio, che richiama il brutalismo italiano. Il cemento che vedete non è una scelta stilistica, ma una necessità strutturale, in quanto il grande foro che collega le due basiliche non permetteva altri accorgimenti. In fondo ai portici troviamo le dediche fatte ai papi che hanno visitato o contribuito alla realizzazione della basilica. Questo nostro breve video finisce qui. Spero di essere riuscito a portarvi qualcosina in più di questa bellissima chiesa. Come sapete, il nostro lavoro come guide è praticamente finito, non ci sono più turisti, non abbiamo più lavoro, quindi se volete fare un'offerta per aiutarmi a fare anche altri video da potervi mostrare in seguito, mi farebbe molto piacere. Anche se mettete un mi piace al canale YouTube, anche questo mi aiuterebbe molto. Un saluto a tutti e spero di vedervi al più presto in pace, naturalmente una grande pace qui nella terra di Israele.